Daydreamer, anticipazioni del 20 agosto. Sanem viene accusata da Jeanne di tradimento. In questa puntata Fabri propone a Sanem di lavorare con lui e di cedergli la fragranza del suo profumo. La ragazza dapprima è contraria, quel profumo nonostante tutto è troppo importante per il suo legame con Jeanne, poi però acconsente, vista la grave situazione in cui versa l'azienda. Fabri allora si presenta in compagnia proponendo di comprare le quote di Jeanne ed Émile. Jeanne in un primo momento non è d'accordo, ma grazie alla promessa di Fabri che in futuro avrebbe restituito le quote a Jeanne, lui acconsente. Subito dopo Fabri afferma pubblicamente che quanto accaduto è merito di Sanem. Grazie alla cessione del suo profumo e alla sua collaborazione, lui si è reso disponibile ad aiutare David. Jeanne è palesemente contrariato e poco dopo, quando Sanem si reca in ufficio da lui, l'accusa di aver agito alle sue spalle. Sanem gli dice di avergli spiegato tutto nella lettera che lui ha lì sul tavolo, ma che non ha ancora aperto, e lui le risponde che è troppo tardi per qualunque cosa, mentre strappa la lettera e la getta nel cestino in sua presenza. Geloso marcio di Fabri, Jeanne le chiede come l'abbia convinto a fare il loro accordo e che cosa volesse oltre al profumo, e vorrebbe che le annullasse tutto, ma Sanem ribadisce che il profumo è il suo e che Fabri voleva solo quello. Muzaffer intanto ha rapito l'autista di Fabri e l'ha tramortito, convinto di combattere la mafia per il bene di Sanem, e aiutato da Osman e Ayan trasporta il suo corpo in un posto isolato. Émile si reca nell'ufficio di Jeanne, chiedendogli di parlare, ammettendo di aver fatto un errore e dicendo di essere dispiaciuto, ma Jeanne gli risponde che non c'è più posto per lui nella compagnia. Dopo il duro confronto con il fratello, Émile abbraccia Leila, confidandole di essere stato licenziato da Jeanne, poi cerca nel suo cassetto ma non trova i documenti dentro alla famosa cartellina rossa. Intanto Fabri riceve una strana telefonata e Muzaffer che gli dice che è un ostaggio il suo autista e che vuole in cambio Sanem. La ragazza comprende subito che si tratta di Muzaffer. Sanem, Jeanne, Deren e Fabri salgono in auto, grazie al navigatore trovano il posto dove è trattenuto l'autista. Muzaffer è convinto di aver combattuto la mafia italiana. Sanem e Jeanne lo liberano. Fabri vorrebbe denunciare Muzaffer per sequestro, estorsione e furto, ma Sanem lo fa desistere dal farlo. Sanem e Jeanne, poi rimasti soli, Jeanne chiede a Sanem se davvero ha ceduto il suo profumo a Fabri. Lei ancora una volta cercherà di chiarire quanto è successo tra loro, ma Jeanne non glielo permette nuovamente. Nel frattempo, Émile chiede ad Aileen se ha preso la copia dei documenti che testimoniano la loro società, ma lei dice di no, mentre Sanem racconta tutto a Osman e Ayan facendo loro vedere i documenti in questione. Émile telefona a Sanem e scopre che i documenti sono in mano della ragazza, ora al corrente di tutto. Sanem gli dà un ultimatum, deve raccontare tutta la verità a Jeanne, altrimenti lo farà lei. Émile subito dopo chiama Aileen e le spiega la situazione, le dice che questa volta è finita, che anche il padre non lo perdonerà mai e tutto per colpa sua. Aileen cerca allora di tranquillizzarlo e lo invita a raggiungerla. Dopo aver parlato con lei, Émile chiama Leila dicendole che andrà a prenderla per qualcosa di importante. Émile la userà nel tentativo di risolvere la situazione. Intanto a casa Din, infatti, mentre Sanem si prepara per andare da Jeanne a consegnargli i documenti, Leila, con fare sospetto, ruba i documenti alla sorella. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!